Il primo uomo a volare più veloce Il primo uomo a volare più veloce del suono Quei momenti in cui osiamo puntare in alto Infrangere barriere Raggiungere le stelle Chiamimi sei con senso a procedere Conoscere l'ignoto Consideriamo questi momenti come le nostre più gloriosi conquiste E insiammato l'immaginazione di una generazione Ma abbiamo perso tutto questo Entra in porto per l'ultima volta O forse abbiamo solo dimenticato Che siamo ancora pionieri E abbiamo appena iniziato E che le nostre maggiori conquiste Non possono essere alle nostre spalle Che il nostro destino È sopra di noi Che il nostro destino